Che è il ragazzo? Sacro bol, giorno 55 Siamo veramente annoiati Siamo felici per la patenza Siamo felici per la patenza dei caravani Siamo felici perchè si ferma a casa e si dorme A me mancava pure il mio lezzo Siamo felici Questa è la nuova canzone di Arnavo Io amo il progetto Ciao Alex Alex in mezzo di un po' E' solo Alex E' vero che ora devi andare a bocciare una persona Siii Pombinata Non è solo un'illusione Non è solo un giorno La depressione la fa 50 Commodore è complessa Ma non ce l'ha detto perché non si immanica Ma non si può essere Ma non è cosa Ma quattro le menti Che vero Ma non è che disarciò di pieno un po' con... No Parla solo di minchietta assurda qui naturalmente questione d'orgoglio perché per decidere che è più per voi tra i loro vai balla ciao Silvia ciao Silvia ciao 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 no se mi sprecciò la carità l'olio va a dormire sai che ho blocco 55 lui saluta ma è stata andando ti parli? ma è stata andando stai andando stai andando stai andando stai andando stai andando contento che vi andate? molto contento che vi andate? molto contento no ma no no tanto Luiz mancherai è bello? regalato no regalato no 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 regalati gioia gioia ti hanno regalato non regalato per me no no non non regalato regalato non posso non posso non posso regalato Francesco regalato no guarda oh guarda guarda grazie c'è la musciata c'è la musciata c'è la musciata vabbè contenta che servono gli spagnoli anzi i catalani contenta sì o no? abbastanza la gente è sconfonda perchè non riescono a capire la bellezza di questo gemellaggio cioè noi non possiamo fare queste cose è veramente è veramente è veramente cosa? non soddisfacente cosa? vedi lasciare questi ragazzi incontenti queste esperienze queste belle ragazze belle belle nel momento tale a chi da forza mi ha detto che non erano lasciate ah tu oltre erano carriere non dico il nome mi fa tanta simpatia sa che che sei alba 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 Poi ci mandavamo atti per la mia Anzi, Anzi, non c'è mai fatto Anzi, non c'è mai fatto Anzi, non c'è mai fatto Apparato, fai un'esempio di cose Sì, sì, sì Sì, mi capo già troppo bene C'è, c'è, c'è C'è, c'è, c'è C'è, c'è, c'è C'è, c'è Oh, basta, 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 basta Comunque volevo anche ringraziare i miei miei coendoli Che nei primi decenni di comienze Mi sento veramente difficile Perché siamo già in sfide mentali e scherzando la gente Bastardo Chi gioca inizia È stato però molto divertente Poi me l'hai fatto baciare nella doccia Con la doccia che c'ha Prendeva la doccia verde e ce la metteva nel culo Bastardo, c'è un tallacario tutto Sì, mi chiudo allagare La sto bollente Chi vuoi salutare poi? Compe laio d'alto Io voglio salutare Il mio amico Alex Compagno d'avventure Il mio amico Alessio Compagno di Biuro Stellate Compagno di Biuro Stellate Comunque, tutto il formato voglio salutare a tutti Especialmente voglio salutare a Ciolladdario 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 è il mio Che lui è il mio amico? Io vado dietro a lui È un esempio per me Come Come Endoneau come esempio Ciolladdario Su, alzo Londraio Io Quando l'ho Il mio grande Io dovrei Fusti lì Sì, Fustuli Simon Ceni Simon Ceni E so quanto c'è? Il mitico E' unico Ciolladdario Va bene Arrivederci Salve Un bacio Vabbè C'è la parte che è Porso Quanto piove Si scioglie E' finito ancora Cosa Cosa Ci troviamo Del balcone Di poi Salvatore Ricordate cosa c'è qua? Poi c'è per il campo Adattia di Kung Fu Panda Per noi Amici di Catalani Kung Fu Panda Imitazione Del fargo E' come Che terrori Tu Andone Che minchia Fa la sua Di nuovo La vita Cazzo Fa la sua Attendere C'è la Ombra Ombra Questa Era le persone Che abbiamo Noi In questo momento In pratica C'è la sento Sotto i tavoli Ma questa esperienza Ragazzi I Catalani Dovessi perfino A piangere Un'emozione unica C'è Dovessi a piangere I Catalani Siamo Stiamo andando Stiamo andando A raccomandare I Catalani Da tendranno Il pulmino Per arrivare Il pulmino Un pulmone Un pulmino Un pulmino Un pulmino Un pulmino Direzionante A basso Un pulmino Un pulmino Un pulmino Un pulmino Un pulmino Guarda la mia Ombra Te la C'è il pulmino Che parla E che Per fare Se Gessi Ma Cazzo Di Cazzo E' E' Ecco Di Gambino Mi ha perso Giulia Niente Ma Chi ha parlato Ho parlato Ho parlato Ho parlato Ho parlato Un video In onore Al ciumino Allora Vi ha ciumino Allora Io non vi posso dire Cosa è Ma è una cosa Abbastanza bella Per gli uomini Anche per le donne Che hanno Un pulmino Femminile Abbastanza bella Scegliamo su un mese Scegliamo E che ci devono spiegare Ciao No ma stai piangendo E' rafferzionato Piangi Ma si ha l'allergia E' rafferzionato Fai guarda a casa Saluta Saluta No Io ho sacco vlog Per sempre Io ho sacco vlog Sacco vlog Per sempre Bravo E' batterista Come io Luiz saluta Saluta Lui Buongiorno Lui Continuato Lui Scegliamo A posto A posto A posto A posto A posto Dai Vanguio A posto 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 Ciao Albo Ciao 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 Saluto Mi sei imbarcato di nascosto c'è caldo c'è caldo siamo imbarcati lì l'ascolto un bupando fuori vabbè vabbè no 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 tu a barcelona e a cataluña si si come sei a trovare tutti ciao giovanni un bacio giovanni io venendo con voi e lì a mangiare ok torchibale a todile e bukhi bukhi e bukhi bukhi e e bukhi bukhi Giulia beautiful fulghi balen è forte è parte il fulmar attenzione